Dio Vai giù per la bicicletta Vai giù per la bicicletta Oddio, per tornare Stai indietro con il cendere Stai indietro con il cendere Fa, sta dicendo Non arriva la scena Vai, vai, vai Vai giù di lì, vai giù di lì Eccolo scambato di bo Oddio, ecco Non mi insegniamo male, non mi insegniamo. I guanti sono i guanti. I guanti sono i guanti. I guanti sono i guanti. Io l'ho piegato per stare a più. Guarda, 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 guarda. Ci sta, ci sta. Ci sta, ci sta. Ci sta. Dai, vai su, vai su. Pedale adesso, via, dai. Ci sta. Poi la torni a fare, la torni a fare, però stai indietro col sedere. Come fai? Non ci sta, io po', è piccolo. Oh, valla a trovare il tuo cugino che è più alto. Tu cosa lo sai fare? Sì, sì, dai, dai, faglielo vedere. Faglielo vedere. Dai, vai su, dietro col sedere. Dai, pollo, è la tua tua guanti di sfida. Vai, dietro col sedere. Giù. Grande. Pedale adesso, via. Soppo. Adesso vieni più qua che più alto. Ma Dio... Dai. Dai che si fai dal mare, che non è col sasco tipo... ... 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